Freezer, credo proprio che sia arrivata la tua ora, sei spacciato Questa volta, finalmente la leggenda è diventata realtà Hai appena conosciuto il Super Saiyan Guardalo con attenzione E' lui il guerriero più forte di tutta la galassia, il mitico Super Saiyan Ti sta bene Freezer, così impari a non credere alle leggende, contro di lui non hai speranze Oh no, Vegeta! Questa non ci voleva Sei proprio cocciuto, Vegeta Te l'avevo detto di smetterla con questa storia del Super Saiyan Oh no, no! Ehi tu, non hai visto che Vegeta non poteva neanche muoversi? Non sei stato leale a colpirlo in quello stato Mi aveva proprio stancato con quell'assurda leggenda del Super Saiyan Io detesto i tipi insistenti, non mi sono mai andati a genio Carot Vegeta Ma com'è possibile? Tu riesca ancora a pensare alla correttezza e alla lealtà? Pensavo che fossi diventato un Super Saiyan Sei finito Grilli Non sei cambiato Devi imparare a essere spietato Solo così con il tempo Potrai diventare il guerriero numero uno Il grande e mitico leggendario Super Saiyan Ma io sono diverso da te Vegeta Sono cresciuto sulla terra E ho imparato che cosa significa la parola pietà E poi non so cosa intendi quando parli del Super Saiyan Non ho idea di chi sia Devi sapere che il Super Saiyan è un essere Un essere Che spettacolo meraviglioso Sorprendente Zarbontodoria Non trovate anche voi Che questa volta ho superato me stesso Ti prego Devi